È un momento delicato, era una Viola col freno a mano tirato e con tantissime assenze. Coach, più di quello che avete fatto non potevate fare o c'è dell'altro? Ma a me non piace mai spiegare l'esito negativo di una partita con una sola motivazione. Quando si parla di infortuni, assenze, il limite tra spiegare una sconfitta e trincerarsi dietro gli altri è veramente tenue. Quindi diciamo che sicuramente le dimensioni della sconfitta sono chiaramente da attribuire a questo aspetto. Del resto fino alla fine del terzo quarto eravamo nelle condizioni di poter con un colpo di reni vincere il match. Credo che nei primi 15 minuti fosse evidente che pur non giocando una partita straordinaria la Viola stesse giocando di squadra con migliore distribuzione del gioco offensivo rispetto alla BNB. Diciamo che rinunciare due giocatori del quintetto come Birkeland e Fabbi, avere due reduci da infortunio come Ammannata e Spera, che praticamente non avevano fatto nessuna sessione di allenamento con la squadra la settimana scorsa, dover rinunciare a 5 minuti dalla fine anche a Caprari che ha subito una botta al ginocchio. Questo in qualche misura ha fatto in modo che arrivassimo negli ultimi 10 minuti stanchi fisicamente, stanchi anche emotivamente, perché è un elemento che va considerato, è un piccolo non giustificabile scoramento in quei casi avviene, e da qui il meno 10 della fine del terzo quarto è diventato un meno 23 che non risponde all'andamento dell'intera partita. Insomma, la partita poteva essere interpretata dal primo minuto meglio, potevamo nei primi 15 minuti, quando ti dicevo forse, anzi toglierei forse, stavamo giocando meglio della BNB, invece di un vantaggio di 4 punti che è stato il nostro massimo vantaggio, probabilmente con qualche palla persa in meno, con un briciolo di intensità difensiva in più, probabilmente quello poteva essere un vantaggio di doppia cifra e sarebbe stato tutto un altro confronto. Ma le dimensioni finali della sconfitta direi che sono abbastanza spiegate da una condizione oggettivamente precaria. Com'è l'umore del tuo gruppo? Ma guarda, io a fine partita quasi mai parlo, credo che quello sia un momento nel quale bisogna placarsi tutti e arrivare al martedì con una riflessione che consenta a tutti, staff tecnico e giocatori, di guardare in modo lucido alla partita della domenica. Nel caso di ieri sera invece, seppur brevemente, 5 minuti, ho ritenuto che fosse utile far capire ai giocatori che non bisognasse assolutamente avere un atteggiamento fatalista, che non dovessimo assolutamente cospargerci la testa di cenere, ma che fosse utile proprio perché la dimensione finale dello scatto, quei 23 punti che non andavano proprio giù, potevano lasciare delle scorie negative, soprattutto sui più giovani. Insomma, che ho invitato i ragazzi a guardare, a riflettere su tutta la partita, quindi direi che l'umore che chiaramente non poteva essere ieri sera, non è neanche oggi dei migliori, sia comunque sotto controllo, nel senso che sono fiducioso che tutta la squadra, lo staff tecnico abbiano una visione complessiva di ciò che assolutamente non ha funzionato, ma anche di come bisogna
reagire immediatamente, insomma non bisogna consegnarsi passivamente agli umori, insomma gli umori sono una parte fondamentale dello stato complessivo di una squadra, ma non è un qualcosa a cui bisogna, come dire, lasciarsi andare, insomma, l'occhio da subito per ciò che riguarda il sottoscritto e la squadra e sugli allenamenti della settimana e sul match di domenica. Coach, primi risultati da tutti i campi, una tua impressione su questa prima giornata, qualche sorpresa? Ma sorpresa non direi, mi hanno colpito due dati, uno di assoluta continuità rispetto alla vecchia DNA, ovvero sia che si sia vinto molto poco in trasferta, quindi direi che l'equilibrio che poi è spesso la misura, la motivazione per cui magari è difficile violare cambi esterni, credo che permanga, sai, in trasferta hanno perso anche alcune delle squadre più considerate in sede di vigilia, quindi direi che grosse oscillazioni, grossi elementi di rottura in questo equilibrio non se ne siano palesati. Il secondo dato l'ho rilevato stamattina vedendo i dati statistici del sito della Lega Nazionale Pallacanestro, ovvero sia che ci siano nelle prime 5 posizioni per punti realizzati 5 giocatori non di passaporto italiano, a conferma del fatto che in ogni caso ci sono aspetti di continuità, ma direi che tante squadre, quasi integralmente tutte le squadre,